Inadatto becca, finto cini, oh illo, inadatto becca, finto cini. Oh, questo sfondo, questo sfondo mi è molto Chinatown, o erro, mi sembrerebbe molto Chinatown, molto molto China, comunque molto Oriente, molto Asia, lo cambiamo però perché è un po' rosso, un po' rouge e mi acceca, già che non ci vedo una mazza, quindi, su dai. Oh, guarda, questo piccolo, tenero, gabbianino, sarà un gabbianino? Sembra un gabbianino, è possibile che sia un gabbianino. Lo teniamo? Sì, dai. C'è sempre del mare in fondo, qua c'è la nostalgia di mare, di vacanze, di libertà, di spenderatezza, teniamoci questo e, fuori orticante quadrato, io però lo cambierei, che dite? Ragazzi, siamo in tre adesso online, sono veramente sconvolta dalla quantità enorme, lauta, possente, di, così, pubblico di questa fantastica live di questa sera. Potrebbe essere anche un canarino dopo il lockdown, potrebbe essere, un canarino decisamente appesantito. No, dai, ragazzi, questo giro, però, abbiamo capito, è che non bisogna sfondarsi di cibo durante il lockdown, perché, se no, è un casino, io devo ancora perdere i chili del precedente. Canarino solitario. Lo teniamo? O vi intristisce? No. Io lo terrei, poi, in caso, lo cambiamo. Se vi fa schifissimo, lo cambiamo. Cambiamo il titolo, però. Lei è orecchiabile. Studiare ogni qualvolta? Luì, stai forno di parti. Dai, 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 vediamo, vediamo, vediamo. Il lo inadatto beccafico ci. Visto che il beccafico è un uccello, io lo tengo, faccio finta che questo qua sia un beccafico. Beccafico. Il lo inadatto beccafico ci. Il lo inadatto beccafico ci. Poco burro chiarificato. Volteggio cavalludare. Birra amoretti cantare. Oh, queste rime, baciate stupende. Zartufo tutto. Io lo inadatto beccafico ci. Eziando innamorare sotto. Malto spesso. Molti cosa carmen rosso. Tenere a pagare il lesto. Tardi, presto, iena. Vediamo se riusciamo a trovare una base all'altezza per il lo inadatto beccafico. C. Ehi, questa base. Non me la ricordo. Non ricordo di averla mai cantata. Ma cacchio, però mi aspettavo qualcosa di più variegato. Questa. Ma è una roba la Eurythmics? Non è molto la Eurythmics questo, però non è male, mi sembra. Spircio avanti. Ho aggiunto 40 strofe. Non si sa mai. Essere così in carenza di strofe. Vabbè, proviamo. Non l'ho mai cantata e non mi ricordo assolutamente come parte, come si sviluppa e come finisce. Pazienza. Proviamo il lo inadatto beccafico C. Bravo, molto simple dance. Alla Eurythmics. Alla Eurythmics. Alla Eurythmics. Inadatto beccafico C. Oilo, inadatto beccar, finto cin. Un poco burro, chiarificato, volteggio a cavallo dare, birra moretti cantare. E tortufo tutto, il Loilo, inadatto beccar, ficoci. E fiammolo, innamorai sotto. Molto, malto spesso. Molti cosa, carme russo. Tenere a pagare l'esto, tardi presto. Il Loilo, inadatto beccar, ficoci. Indiscutibile ritrovare. Facualizzata, attivata. Abbiamo fuori, realmente distruggere al conto. Poco di fatti, dovere sedano. Quotidiano, fisco il prato. Magari, considerare vicino. Considerare vicino. Magari, considerare vicino.